Dai Aldo, fai gli auguri agli amici di Ponteweb. Fai lì tu che sei più bravo di me a parlare. Ciao a tutti gli amici di Ponteweb, tanti auguri di Buon Natale, Anno Nuovo e... Meno male che non ci riprende tutti e due. Oh, Aldo. Oh, guarda, guarda. Guarda, guarda. Almeno sono un po' più alto di te. Oh. No, siamo quasi altri uguali. No, fra i due non so chi è il più brutto. Tanti auguri di Buon Natale e Buon Anno. Ciao. Tante cose. E se giri la telecamera... No, Buon Natale sei più carino, ma è uguale. No, eh. Auguri. Auguri a tutti.